avvio la registrazione e passo la parola alla professoressa Azzolina e buon ascolto. Salve, grazie mille e benvenuti a tutti, grazie per essere venuti a questa giornata introduttiva che vi presenterà un po' la struttura e l'organizzazione di questo master di biostatistica per la ricerca clinica e la pubblicazione scientifica, che ormai ha un'edizione già consolidata e che ho il piacere comunque di gestire da vice direttore insieme al direttore, il professor Dario Gregori, e alla professoressa Dolores Catellan ormai da parecchi anni. Quindi adesso vi presenterò delle slide in cui vedremo insieme l'organizzazione e la strutturazione del master e poi potete fare tutte le domande che volete, insomma, così possiamo. Accetta. E allora intanto parto con la condivisione dello schermo. Schermo, condividi. Perfetto. Si vede, no? Confermo che vediamo tutto, può metterlo a schermo Perfetto. intero Allora metto se desideri. in presentazione Ok, dall'inizio. Ok, grazie mille. perfetto. Allora, il di biostatistica per la ricerca clinica e la pubblicazione scientifica è un master di primo livello sostanzialmente è un master che ha una struttura abbastanza generale, cioè vi dà le basi della statistica medica e della biometria, soprattutto applicata all'ambito della ricerca clinica. Quindi è un master sostanzialmente che si apre non solo alle figure, cioè alle professioni sanitarie che vogliono imparare gli strumenti della biostatistica e della biometria orientata alla pubblicazione scientifica in ambito biomedico, ma magari, contrariamente a quanto si possa pensare, abbiamo avuto magari anche esperienze di persone laureate in statistica piuttosto che in profili più tecnici, perché sostanzialmente loro hanno bisogno di calare gli strumenti che hanno imparato durante il loro percorso di studio all'ambito magari della biometria e della ricerca clinica. È un master che un po' vi dà le basi per riuscire a utilizzare gli strumenti della statistica nell'ambito della pubblicazione scientifica in campo biomedico. Quindi il master ormai, come vi dicevo, è promosso dal Dipartimento di Scienze Cardiothoraco-Vascolari dell'Università di Padova ed è un master di primo livello. Qual è il valore aggiunto? La maggior parte dei nostri studenti sostanzialmente sono studenti lavoratori e hanno bisogno comunque di una formazione che gli permetta di conciliare la parte lavorativa con la parte di studio. Il master di biostatistica per la ricerca clinica è completamente online, quindi significa che voi avete a disposizione le lezioni 24 ore su 24, 7 giorni su 7, quindi avete la libertà di poter studiare magari durante il weekend, magari durante le vostre pause dal lavoro, quindi vi potete gestire lo studio come preferite sostanzialmente. Quando cominciano le lezioni, questa è un po' la timeline dell'inizio, della data di inizio lezioni, iniziano a dicembre, quindi il 2 dicembre 2024 e finiranno alla metà di giugno del 2025. Le lezioni sono videoregistrate e sono sempre a disposizione, una volta finalizzata ovviamente l'iscrizione, sulla piattaforma Moodle, cioè 7 giorni su 7, 24 ore su 24. Il tutto è online e on demand, dovete soltanto finalizzare una frequenza alle lezioni che sia almeno dell'80%, il che viene attestato tramite il collegamento alla piattaforma Moodle. Quindi in totale come si strutturano i corsi? Sono 4 settimane di corso per ogni modulo e in tutto sono 8 moduli. Cioè, in pratica avete in realtà 4 ore di lezione a settimana che
più o meno vi gestite come preferite. La maggior parte degli studenti infatti ci scrive durante il weekend oppure durante la pausa, non so, natalizia, perché cioè, riescono a gestire lo studio in quei periodi lì. Quindi siete liberi di gestire quella parte di studio come preferite. Ecco, entriamo nel merito del programma e della strutturazione dei contenuti del master. Quindi abbiamo detto che si tratta di 8 moduli, si spazia dai metodi di base, di statistica di base, anche un attimino più, un pochetto più avanzati, quindi di modellistica, però soprattutto orientati alla pubblicazione scientifica. C'è una parte iniziale che è una parte più di metodologia della ricerca scientifica, in cui vengono dati i dettagli di disegno dello studio, definizione della numerosità campionaria, strutturazione di un protocollo. Quindi magari per chi ha un background più di tipo biomedico, quella parte è un pochetto più scontata, però c'è chi ha un background più statistico, più quantitativo, comunque quella parte cioè, per quei profili professionali è un po' mancante, quindi è importante anche riportare quella parte relativa al disegno dello studio. Poi c'è la parte di raccolta, gestione e monitoraggio dei dati. Questa parte in realtà è utile sia a chi proviene da un background più biomedico, sia per chi proviene da un background, chi ha un background più tecnico, perché immaginate che sostanzialmente più del 50% della riuscita di una ricerca clinica sta nell'idonea raccolta dei dati. Quindi vi mostreremo come raccogliere i dati in maniera pulita ai fini della ricerca clinica. Vi mostreremo come funziona la piattaforma REDCap, che è una delle piattaforme più utilizzate nel campo della ricerca biomedica, che vi permette di strutturare i dati in maniera pronta e idonea alle vostre analisi. Quindi dovrete fare poi, in seguito a questa parte introduttiva, si passa al modulo 3, in cui si ripercorrono le metodiche statistiche di base, quindi statistica descrittiva, descrizione delle variabili, descrizioni del campione. Per chi proviene cioè da una laurea di tipo statistico è un po' una ripetizione, per chi ha fatto magari chi ha un percorso biomedico alle spalle, in questo caso dovrà riprendere un pochetto dei concetti. Poi si va alle misure di esito negli studi osservazionali e negli studi sperimentali. Sostanzialmente chi ha un profilo professionale di tipo tecnico ha gli strumenti quantitativi, ma spesso fa fatica a orientare lo strumento, il metodo statistico più idoneo rispetto al disegno dello studio. Quindi in quel caso vi diamo gli strumenti per riuscire a tagliare la vostra analisi a seconda dell'obiettivo dello studio clinico che state seguendo. Inoltre c'è anche un modulo, il modulo 6, che consiste nella valutazione delle analisi di costo-efficacia in ambito sanitario. Quindi c'è anche quella componente un po' di health economics che qualcuno avrebbe interesse ad approfondire nell'ambito della ricerca biomedica. La numerosità campionaria è il modulo 7 e in questo caso vi diamo gli strumenti di base, almeno per i disegni clinici maggiormente applicati nell'ambito dei clinical trial randomizzati, per calcolare una numerosità dello studio finalizzata alla stesura di un protocollo di ricerca. E quindi successivamente nel modulo 8 avrete alcuni elementi su come stilare un protocollo di ricerca. Per quanto riguarda l'utilizzo dei metodi statistici, in pratica nella parte di analisi statistica affronterete sia la parte della statistica descrittiva, ma anche un po' di modellistica e un po' anche di approcci meta-analitici per la sintesi delle evidenze. Quindi il tutto da un punto di vista non troppo tecnico, ma c'è un compromesso tra un tecnicismo e un qualcosa che possa essere applicato alle vostre esigenze di ricerca clinica. Quindi quali software verranno usati per l'analisi statistica? Diciamo che il master si basa sull'utilizzo della
piattaforma R, tuttavia siamo consapevoli che R è basato sul linguaggio di programmazione. Quindi praticamente come primo approccio noi vi forniamo come strumento di base per l'analisi statistica l'utilizzo di un altro software che si chiama Jamovi. Jamovi che cosa fa? È un software open, quindi non richiede licenza oppure alcun pagamento, ed è un software che parla con R, cioè si interfaccia ad R, che è basato sul linguaggio di programmazione. Jamovi è molto semplice, ha dei menu a tendina che vi permettono di fare le vostre analisi e permettono l'elaborazione anche per chi non ha familiarità con i linguaggi di programmazione. Poi, per venire incontro anche alle esigenze di chi ha maggiore dimestichezza con la programmazione, Jamovi è orientato ad R, quindi dietro le applicazioni di Jamovi c'è un codice R che voi potete scaricare e personalizzare se preferite lavorare in ambiente R. Quindi un sistema che è abbastanza flessibile tra chi appunto ha un background più tecnico e chi ha un background più di natura clinica. Quindi la scheda completa del corso la potete ovviamente trovare al link del master di biostatistica per la ricerca clinica che vi riporto nelle slide e che poi ovviamente vi verrà condiviso. Per quanto riguarda i materiali didattici, dove devo studiare, quali materiali devo consultare. Tutti i materiali didattici utili diciamo, ai superamenti dei project work e poi entriamo nel merito, vi verranno forniti sulla piattaforma Moodle. Quindi avrete a disposizione le video lezioni, le slide, le pubblicazioni utili alla comprensione delle lezioni che vi vengono riportate sulla piattaforma Moodle. Inoltre non siete, cioè, lasciati soli, ci sono degli ambienti, delle piattaforme in cui potete comunicare sia con gli altri studenti sia con gli altri docenti per risolvere dubbi, perplessità e incertezze nell'ambito cioè durante il vostro studio. Alla fine di un modulo, di ciascun modulo, lo studente dovrà caricare un lavoro, un homework che attesta la preparazione degli argomenti trattati durante la settimana di studio. Generalmente questi homework sono degli homework che prevedono delle domande a risposta multipla. Quindi ogni modulo ha il suo homework che poi dovete caricare sulla piattaforma e che verrà poi valutato. Ecco, vediamo come viene attestato il profitto finale nell'ambito del master di biostatistica per la ricerca clinica. Dovete svolgere un project work. Il project work viene concordato con i docenti di riferimento nell'ambito del corpo docente del master stesso. Ci sono diversi scenari. In alcuni casi ci è capitato negli anni scorsi che, ma anche quest'anno, parecchi studenti del nostro master provengono magari da un background clinico, quindi lavorano già in strutture, hanno già a disposizione dei dati e approfittano come dire, dell'esecuzione del project work magari per finalizzare un proprio lavoro di ricerca con la propria struttura. Oppure magari ci sono studenti che non hanno questa possibilità, in quel caso il database, il caso studio ve lo forniamo noi e verrete seguiti nella parte di analisi ed elaborazione dell'elaborato del project work finale. In cosa consiste? Il project work finale in realtà è sostanzialmente un PowerPoint che segue la linea, il percorso di un articolo scientifico. Introduzione, quindi problema clinico, metodo di analisi, risultati e conclusione finale. Quindi questo per farvi capire che usate le analisi però orientate alla risposta di un obiettivo clinico. Quindi l'esame finale poi viene discusso online su piattaforma Zoom, quindi non dovete presentarvi a Padova oppure essere in presenza in nessun posto, la prova finale viene fatta da remoto, quindi anche per chi abita lontano non c'è neanche l'obbligo finale di venire a Padova. Veniamo alla parte amministrativa. Per quanto riguarda le scadenze,
La data importante è l'8 ottobre. La prescrizione scade l'8 ottobre entro le 12:30. Potete iscrivervi tramite piattaforma Pica. Trovate il link per la prescrizione nelle slide che vi verranno condivise e anche sul nostro sito, sul nostro applicativo web. Poi, successivamente, le date della pubblicazione della graduatoria. La graduatoria finale verrà pubblicata a partire dal 17 ottobre. Poi avete un po' di tempo per perfezionare l'iscrizione entro il 29 ottobre 2024. Quindi queste sono più o meno la tabella di marcia, le scadenze che teniamo in considerazione. Per quanto riguarda i contatti, se avete qualsiasi dubbio, qualsiasi perplessità, potete scriverci. Il direttore è il professor Dario Gregori, ma potete, per qualsiasi dubbio amministrativo, scrivere alla segreteria master, che è segreteria.master@ubep.unipd.it, oppure telefonare direttamente all'ufficio preposto. Altre informazioni più dettagliate le trovate sul sito web, su questa slide il link di riferimento, e trovate tutto il materiale anche sulle varie piattaforme social. Ci sono altri contatti utili che possono supportarvi durante il percorso cioè di decisione, soprattutto nella parte amministrativa, e c'è appunto l'ufficio post lauream dell'Università di Padova, e trovate in questa slide tutti i riferimenti e tutti i contatti, il telefono e l'email formazione continua.lauream@unipd.it. Questa è, diciamo, la strutturazione in generale del nostro master. Impressioni, diciamo che nella nostra esperienza è un master abbastanza variegato, quindi abbiamo studenti che hanno background di diverso tipo. Poi chi si iscriverà lo vedrà, il tipo di programma si adatta bene sia a chi ha già un background statistico, sia a chi non ce l'ha, perché vi dà poi anche gli strumenti per calare i contenuti dei metodi biostatistici in ambito di ricerca clinica. Ovviamente non siete lasciati, vi ricordo che non siete lasciati a voi stessi, ci sono le chat, ci sono gli studenti, è vero che è tutto online, ma negli anni passati, nel caso in cui ci fossero dubbi, ci fossero perplessità, ogni K periodi, cioè abbiamo anche organizzato degli incontri online con gli studenti, quindi non siete lasciati soli, siete comunque seguiti in qualche modo. E quindi questa è l'organizzazione generale del master. Ovviamente se avete delle domande più dettagliate, cioè io sono qui, poi se ci sono dei dettagli amministrativi un po' più particolari può dare una mano anche la dottoressa Simonato, che è collegata con me. Grazie professoressa per Grazie. la presentazione. Quindi sì, direi di aprire le danze per eventuali domande da parte dei partecipanti. Come vi dicevo, potete valutare di inserirle direttamente in chat o anche a questo punto prendere parola e magari eventualmente porle direttamente. Buonasera, io avrei una domanda. Buonasera. Buonasera Arianna. Prego. Ehm, io ho letto sulla scheda online che ci sarebbe stato, diciamo, organizzato un tirocinio stage nel mese di giugno Mhm. e volevo chiedere se appunto fa parte delle attività oppure se con stage si intende la tesi. Sì, poi Sofia mi confermerà. Allora, negli anni passati, cioè, c'è stata già fatta questa domanda. In realtà l'attività di tirocinio, essendo un master completamente online, spesso coincide con il lavoro di tesi finale, quindi avete sostanzialmente un elaborato da portare avanti. Quindi l'attività di tirocinio consiste nell'approfondimento e nell'elaborato finale. Su questo penso mi può dare conferma Sì, anche la assolutamente. dottoressa Sì, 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 Simonato. confermo Sì. anch'io che sembra stato fatto appunto la stesura del project work.
Ok. quindi che sicuramente magari è come sviluppo magari meno impegnativo di una tesi, però comunque sempre fatto il project work. Ok, no, perché la mia seconda domanda era se era compatibile con un lavoro full time, perché appunto leggendo Stage io non, cioè non sapevo... Sì, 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 no, ok, assolutamente compatibile con le attività lavorative. Infatti, spesso i nostri studenti sono clinici ok. e seguono tutto, cioè l'impostazione del master è completamente online, dalle lezioni alle attività, all'esecuzione del project work finale, che in realtà non vi richiede neanche la stesura della tesi, dovete preparare un PowerPoint per la presentazione finale. Beh, in genere diciamo che agli studenti che devono portare avanti un lavoro di ricerca per obiettivi loro, mettiamo che lavora in una struttura in cui cioè, sta conducendo una Mhm. ricerca, in quel caso si consiglia parallelamente al lavoro di presentazione del PowerPoint anche di impostare l'articolo, ma è un Certo. qualcosa che è in più. Comunque no, assolutamente nessuna cosa che richieda la presenza fisica a Padova Mhm. oppure in altro posto. Il tutto coincide col project work finale. Va bene, grazie mille. Grazie, grazie. Se Prendo ci sono altre parola, domande, c'è una volentieri. domanda nella chat, la leggo Vediamo. eventualmente ad alta voce. Sì, Buonasera, vorrei sapere come funziona per le scadenze dei singoli homework. Se dovessi saltare una consegna o ci sono dei ritardi, funziona ok. come per le lauree dove si va fuori corso? No, no, assolutamente. Diciamo che allora cioè, vi consigliamo caldamente di consegnare il tutto alla scadenza stabilita. Tuttavia è capitato quest'anno, l'anno scorso e anche negli anni passati che qualcuno mancasse la scadenza o per cioè, problemi lavorativi, problemi familiari e vabbè, in quel caso si cerca di dare una proroga, però ovviamente non cumulando proroghe su proroghe, diciamo che in linea di massima siamo abbastanza flessibili, cioè non c'è una scadenza per cui vado fuori corso, quindi mi buttano fuori dal master, quello no. È ovvio che se seguite e portate avanti gli studi parallelamente, cioè vi trovate meglio voi, ci troviamo meglio noi, anche perché poi cioè, si fa un attimo fatica anche un po' a recuperare i moduli successivi, però in linea tendenziale mi succede un problema, cioè una scadenza sul lavoro, un problema familiare, cioè non perdete il master, insomma, assolutamente, quello no. Grazie. Grazie, altre domande? Aspettiamo qualche minuto per combattere l'imbarazzo. Qualche secondo. Io avrei altre due domande, ma non voglio Prego, prendere Ma prego, troppo. Arianna. certo, può, Dopo, Aspetto. assolutamente. giuro, mi zittisco. No, no. Allora, Prego. una è relativa alla borsa di studio. Volevo chiedere come funziona, cioè, perché ho letto che appunto ci potrebbero essere delle borse di studio e volevo chiedere un po', ecco, informazioni. E poi se si può anche sapere la differenza tra questo master e quello di biostatistica Mm, avanzata. ok. Allora, per la parte di borsa di studio, poi cioè, su questo cedo anche la parola a Sofia, cioè, in Certo. realtà ci sono state, ci sono ancora delle agevolazioni, se non Sì, ricordo male. assolutamente. Esatto, vai Sofia. Sì, sì, Mm. sì, ci sono delle agevolazioni che sono destinate alla pubblica amministrazione, quindi nel caso voi rientraste come dei lavoratori per un ente appunto pubblico potete fare richiesta. Al momento borse di studio inerenti che appunto eroghiamo per questo master non ce ne sono, però comunque c'è la possibilità eventualmente, una volta che finite il master, di un'erogazione di un premio di studio per il miglior project work appunto su una base di una serie di criteri che se rispettati appunto vengono assegnati. Se non sbaglio è stato fatto da Nila Sì. forse qualche anno fa, quindi è stato Sì, ma anche questo. anche l'anno scorso è stato Sì, assegnato un premio e poi c'è l'agevolazione per chi lavora nelle pubbliche esatto. amministrazioni. Quindi Quindi sì. principalmente abbiamo queste possibilità, ecco. Mentre cedo a te la Grazie. parola, Sì, per la Danila, parte per... dei contenuti, invece, per la differenza tra, cioè, ovviamente, magari, cioè, sono uno statistico, cosa devo scegliere tra biobase e bioavanzata?
In realtà dipende un po' dall'obiettivo che date alla vostra formazione post laurea. Allora, il master di biostatistica di base, diciamo che vi dà uno strumento più generico per utilizzare i metodi statistici e applicarli alla ricerca clinica. Quindi, cioè, diciamo che magari per uno statistico è basilare, cioè conoscere una tabella descrittiva, un modello logistico, una regressione di Cox. Però attenzione che cioè, lo statistico conosce quella parte, ma spesso se magari non ha lavorato con i clinici o non ha lavorato in campo biomedico, fa difficoltà a tradurre gli strumenti statistici in un qualcosa di pratico e applicato alla ricerca clinica. Ad uno statistico il master di biostatistica di base cioè, aiuta soprattutto in quella parte lì. Quindi vi dà la possibilità di calare quegli strumenti che magari già conoscete alla ricerca clinica e ad un obiettivo di studio. Il master di biostatistica avanzata è un attimino più puntuale, cioè tendenzialmente quel tipo di master è orientato a a quelle persone, ma in realtà ne abbiamo anche tra gli iscritti, tra coloro che hanno un background clinico, che vogliono perfezionare la parte soprattutto di biometria dei trial, disegno dello studio, ma parliamo di disegno dello studio avanzato, adattivo, bayesiano, cioè la parte una parte un pochetto più avanzata rispetto agli strumenti che vengono dati in questo master. Quindi generalmente diciamo che biostatistica di base lo suggerirei a chi, cioè dal punto di vista dello statistico, ha già gli strumenti, ma magari fa fatica a interagire con un clinico e a contestualizzare la sua analisi perché non riesce a quantificare oppure a convertire l'analisi in obiettivo. Questo master per questo è molto utile. Il master di biostatistica avanzata magari potrebbe essere utile per uno statistico, ma anche un clinico che ha familiarità con i metodi, che però vuole andare oltre, cioè non si accontenta magari nella sua pratica di ricerca di applicare il disegno dello studio parallelo base, ma disegno avanzato, disegno bayesiano, magari perché l'azienda che lo supporta spinge in quella direzione e quindi lo finanzia, eccetera, eccetera. Quindi è un taglio della formazione un pochetto diverso, cioè la biostatistica avanzata vi dà degli strumenti per andare oltre, ma presuppone che la parte base già ci sia. Vanno bene entrambi per uno statistico, sia biostatistica base che avanzata, ma dipende un po' dall'obiettivo che date alla vostra formazione. Ecco, questo è. Non so se più o Va meno ho bene. risposto. Sì, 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 benissimo, la Ok, ringrazio. grazie. Se ci sono altre domande, volentieri, abbiamo tempo. Sì. Allora, guardo dalla chat, Giulia chiede se le lezioni vengono videoregistrate ogni anno e caricate a moduli. Mhm. Allora, diciamo che vengono caricate in moduli. Ogni tot anni facciamo un aggiornamento. Per esempio, l'anno scorso abbiamo aggiornato tutte le lezioni che riguardavano la parte di implementazione delle analisi. Mentre prima usavamo il sistema un po' più vecchio di R Markdown, cioè R Markdown aveva delle criticità, quindi abbiamo deciso di cambiare, di aggiornare le lezioni e riportare tutto su Jamovi. Quindi ci sono via via ogni anno degli aggiornamenti alle lezioni e molto dipende anche dai feedback che più o meno ci date. Cioè, se magari, ma anche nelle vostre chat, nei vostri commenti, cioè ci dite non lo so, il modulo relativo al disegno dello studio ha delle mancanze in questo ambito perché non, cioè, io che vengo cioè sono un pediatra, per esempio, non riesco a capire bene, cioè ci sottoponete le vostre perplessità e quelle ci servono magari l'anno successivo per migliorarle. Quindi l'anno scorso abbiamo fatto questo cambiamento, poi
cioè negli anni successivi dipende un po' anche dai vostri riscontri, dai vostri feedback, possiamo cambiare un attimino il contenuto di alcune lezioni. Quindi sì, comunque le cambiamo alcune, non sono statiche. Grazie. Poi Grazie. vado alla prossima domanda, che chiede se un project work che prende in considerazione la stima di rischio clinico potrebbe essere fuori tema. No, perché praticamente rischio clinico, in realtà un modello per la stima di un rischio cioè di un particolare evento in ambito clinico rientra nella ricerca biomedica, quindi mi viene in mente l'applicazione di una modellistica, che ne so, cioè se è un endpoint che si risolve, cioè un esito clinico che si risolve nel breve periodo, magari ci applico elemento base, regressione logistica. Se invece è un tempo all'evento, regressione di Cox, cioè gli strumenti basilari per fare un'analisi di rischio clinico ve li diamo, quindi in quel caso assolutamente. Se avete anche problematiche un po' più di natura epidemiologica, il master si adatta, cioè comunque si adatta bene, non ha... Ovviamente poi se andiamo nel dettaglio di modellistiche più complesse, quello è un altro discorso, però avete gli strumenti per riuscire a costruire un'analisi orientata alla stima di un modello di rischio, quello sicuramente. Grazie. Le prossime domande le vedo abbastanza concatenate, però magari le Sì. affrontiamo una alla volta. Allora, Enrico chiede se il master è compatibile con la frequenza in una scuola di specializzazione medica e chiede inoltre se si può avere una panoramica di dettaglio dei contenuti dei metodi statistici Certo. affrontati. Ok, allora su questo chiedo conferma anche alla dottoressa Simonato, cioè il master è che io sappia è compatibile con la Sì, scuola di assolutamente. specializzazione, assolutamente, Abbiamo vai. avuto anche altri studenti, però magari per questa domanda un po' specifica che è sempre da vedere che non sia mai cambiato il regolamento tra i diversi atenei di appartenenza, magari vi chiediamo di fare un'email alla nostra, insomma, indirizzo mail che è segreteria.master@ub.nipd.it. Esatto, finora noi abbiamo notizie di compatibilità, cioè nel Sì, senso le esperienze esatto, passate ci dicono questo, poi se sono cambiati i esatto. regolamenti, O cioè è magari l'ateneo di normale. appartenenza vostro c'è qualche problema, giusto che insomma verifichiamo, ecco. Esatto. Quindi in linea di Sofia, massima vi eventualmente, diciamo sì. Poi? Sofia, se eventualmente puoi inserire la mail nella chat, così Certo, poi... Ah, assolutamente. vai, vai. E Perfetto. poi l'altra domanda era sui E, contenuti, se non sì, sbaglio. i metodi statistici affrontati dal master. Ok, allora, come vi dicevo, il master parte dagli elementi di base, quindi appunto statistica descrittiva, indici di posizione e di variabilità, media, mediana, test, quindi test differenza fra le medie piuttosto che test del chi quadro, quindi si parte dalla parte di biostatistica che magari avete visto già all'università, un po' una rispolverata di quel tipo. Poi dopo si passa anche alla modellistica, dunque modello di regressione lineare con tutte le proprietà e parallelamente alla stima del modello di regressione lineare e alla spiegazione degli assunti, vi facciamo vedere come si applica il modello ad un caso clinico in Jamovi, quindi modello di regressione lineare. Poi il vostro endpoint clinico è un endpoint, cioè un obiettivo di natura binaria, ad esempio, quindi mortalità intraospedaliera. Vi facciamo vedere il modello di regressione logistica. Parallelamente vi facciamo vedere come si costruisce il modello anche nell'applicativo Jamovi. Ancora l'analisi di sopravvivenza, quindi del tempo all'evento, sia dal punto di vista teorico, ovviamente senza andare troppo nel dettaglio matematico, con le applicazioni. Vi facciamo vedere anche cioè dei metodi per la stima delle meta-analisi
quindi per endpoint binari, quindi prevalenze, per differenze fra medie, quindi c'è anche un modulino non troppo approfondito perché abbiamo il master dedicato per la tematica, anche per quella parte lì. E poi, cosa non secondaria, cioè vi mostriamo un qualcosa che in realtà sembra banale, dice la stima della sample size è un numero, ma quella cosa che può sembrare banale per uno statistico, in realtà quel numero tagliato al problema clinico, trovare quel numero e adattarlo al problema clinico non è banale. Quindi vi facciamo vedere in esempi come stimare la numerosità campionaria, non solo dandovi la formulina e lo strumento in Jamovi piuttosto che sul software, ma cercando di capire fondamentalmente quali sono i parametri di input e quali parametri devo andare a cercare per tradurre quello che è l'obiettivo dello studio in un qualcosa che sia quantificabile in fase di stesura del protocollo. Quindi è quello un attimino, cioè più che altro il valore aggiunto, non è solo la formulina, ma la contestualizzazione della stessa. E poi c'è la parte di definizione degli strumenti di raccolta dati, come raccogliere bene i dati, vi facciamo vedere REDCap e come scrivere un protocollo di ricerca. Quindi questo è più o meno la struttura generale. Altre Ottimo, domande? grazie. Sì, ce ne sono altre tre, Ok, le vedo particolarmente collegate, quindi io le leggerei tutte. Allora, sì, Martina chiede se a parere suo questo master possa essere utile anche ad una figura come la sua, che è una veterinaria che lavora come assenista di ricerca nel settore zootecnico, e chiede anche se certo. il project work può essere applicato allo stesso campo. Sì, Giulio allora, chiede quindi scusa, no, lei è un andiamo una veterinario, per volta. giusto? Sì, andiamo, perfetto, sì. Ok, quindi lei Assenista è un di ricerca. veterinario e lavora in un istituto zootecnico, Sì, zooprofilattico, una corretto. roba. Ok, Sì. bene, sì, sicuramente gli strumenti che le vengono dati dal master sono utili, magari, cioè, come dire, gli esempi sono orientati al campo un po' biomedico, però come dire, il percorso mentale che si fa per appunto tradurre il quesito di ricerca clinico in un qualcosa di quantificabile, quindi in uno strumento, in un'analisi, è sostanzialmente lo stesso. Negli anni passati abbiamo avuto anche degli iscritti provenienti da veterinari e provenienti dal suo percorso di studio, quindi gli strumenti che potrebbe trovare in questo master sono facilmente applicabili anche al suo contesto di ricerca o di lavoro, quello sicuramente, perché in realtà quello che vediamo nel master è un percorso mentale, diciamo così, è un qualcosa che vi aiuta a quantificare, a tradurre l'analisi in obiettivo clinico, anzi partire dall'obiettivo clinico e trovare l'analisi più idonea. Anzi, per essere precisi, obiettivo clinico, protocollo, numerosità campionaria, raccolta dei dati idonea e analisi che risponde al vostro problema. Quindi sì, si può applicare anche al suo contesto di ricerca, quello sicuramente. Compreso il project work, corretto? Compreso il project work, sì, perché in realtà Perfetto. se nella sua struttura cioè, ha dei dati a disposizione, sta lavorando ad un determinato progetto, potrebbe usufruire del tutoraggio del master per portare avanti il suo progetto finale e quindi, come dire, prendere due piccioni con una fava. Da un lato il master, dall'altro finalizzare il progetto con la sua struttura. Ottimo. Altre domande? Allora, sì, Giulio chiede se esiste e qual è in caso il livello di conoscenza della statistica di base, se ce n'è Mm. uno, e se si ha il tempo di riprendere i concetti base anche individualmente o vi sono conoscenze date per scontate all'ingresso. Ok, allora diciamo che non abbiamo restrizioni all'ingresso. Quello che posso dirle è che comunque i moduli iniziali di statistica
sono i moduli base che già vedete in un qualsiasi corso di statistica per le professioni biomediche in ambito universitario. C'è anche una parte un po' iniziale di allineamento in cui si spiega che cos'è il sistema R e in cui si fa vedere quali sono i linguaggi di programmazione piuttosto che i metodi di analisi. Comunque la parte di biostatistica di base del master, quella iniziale, è veramente base, tra virgolette. Si parte dalla statistica, cioè dalla descrizione dei dati, dalla sintesi descrittiva dei dati, che è più o meno il modulo iniziale di qualsiasi corso di statistica descrittiva in campo medico. Ovviamente, cioè, per chi non ha mai fatto un esame di statistica in nessun campo, né cioè, all'università, cioè, l'impatto iniziale potrebbe essere un po' piu complesso, però è un qualcosa che è superabile perché si parte dalla base. E poi altra cosa, gli homework in realtà cioè, voi non fate l'esame come lo fate all'università, quindi prendi l'esercizio, lo svolgi e c'è una valutazione. Il taglio che si dà al metodo statistico è molto applicato, quindi cioè, vi diamo gli strumenti, cioè l'obiettivo è quello di capire che cosa fa la metodica statistica e saperla applicare. Ecco, quindi sì, cioè, magari se non ha mai fatto un esame di statistica, all'inizio si potrà sentire un po' in difficoltà, però dal mio punto di vista c'è una difficoltà che può essere superata, insomma. Ottimo. Allora, leggo un po' di domande e di Sì. considerazioni di Fabiola che dice, per collegarsi a queste differenze tra questo e il master di biostatistica avanzata, noi che conosciamo i moduli, se può dirci da ingegnere biomedico se sia adatto, diciamo, a questo master, continuo dicendo che vorrebbe specificare che non lavora nell'ambito stretto, suppongo, dell'ingegneria biomedica, bensì è tecnologo e si occupa di linguaggi di programmazione database, però conta di continuare nella bioinformatica. Allora, sì, ecco, cioè, anche qui dipende poi magari, cioè, si possono anche fare dei colloqui più individuali, però dipende dall'obiettivo che lei dà alla formazione di base, non di base, comunque del master. Allora, se lei, per come ho capito, lei non lavora non le interessa magari la ricerca clinica, cioè ho capito così, cioè, o magari lavora in campo bioinformatico. Cioè, dipende, se lei è interessato a sviluppare tipo modelli di machine learning in campo biomedico, abbiamo il master dedicato che è più orientato, per esempio il master di machine learning nella ricerca clinica. Se invece lei è un bioinformatico, però vuole degli strumenti che l'aiutano ad applicare metodiche statistiche alla ricerca clinica, questo è quello più indicato. Altrimenti, a biostatistica avanzata mi sentirei di dire che utilizza degli strumenti un attimino più sofisticati di statistica e molto orientati all'analisi per propensity, al disegno dello studio. Probabilmente, cioè, il tutto dipende anche dalle esigenze individuali. In alcuni casi, quando ci sono dei dubbi nell'ambito in fase di preiscrizione o iscrizione, cioè facciamo anche a volte cioè vi sentiamo, facciamo anche dei colloqui individuali, quindi cioè, ci può contattare. Dipende dall'obiettivo che vuole dare alla formazione, cioè qual è magari se è un bioinformatico che vuole applicare nel suo lavoro le tecniche di data mining piuttosto che di machine learning, c'è il master specifico che è tra i nostri, quindi possiamo orientarla a quell'indirizzo, insomma. Quindi se ha altri dubbi può sicuramente contattarci. Ottimo. Proseguo. Elisa chiede se sarebbe possibile
quantificare l'impegno temporale necessario per affrontare i moduli. Ok, allora, come le dicevo, è un po' individuale, nel senso che, cioè, se lei è uno statistico, la statistica di base per lei è molto semplice, quindi per quei moduli impiegherà pochissimo tempo. Consideri che magari sono 4 ore di lezione a settimana. Per il completamento del project work più o meno mettiamo altre 3-4 e più o meno dovrebbe riuscire a sintetizzare il tutto in 8 ore. Ma magari, cioè, per uno statistico, la parte di statistica di base è una ripetizione e quindi cioè, scorre i video molto velocemente ed in 2 ore riesce a fare il project work, quindi perciò è individuale. Però lo statistico non sa che, cioè potrebbe non sapere cos'è un protocollo, potrebbe non sapere cos'è un disegno dello studio e quindi fa più fatica in quella parte lì. Cioè un po' dipende anche dal vostro background. In ogni caso non vedo un impegno che debba superare le 8 settimane. Non credo, almeno dai Ottimo. feedback che abbiamo avuto nel passato. La prossima domanda è di Nunziatina che chiede se non ha mai fatto programmazione, se sarà in grado di utilizzare R. Certo, allora infatti come vi dicevo durante la presentazione siamo passati negli ultimi, se non sbaglio, l'anno scorso, 2 anni fa, a Jamovi proprio per agevolare chi non ha familiarità con gli strumenti di programmazione, perché in pratica cioè, gli statistici, attualmente anche le pharma si stanno orientando sempre di più ad R piuttosto che a SAS o Stata. Quindi R è sicuramente uno strumento fondamentale per chi fa statistica, però chi ha un background ovviamente clinico o di altro tipo può avere un impatto un po' traumatico con la console e col linguaggio di programmazione. Jamovi invece prevede dei menu a tendina. È un po' come, non so se qualcuno di voi ha mai sentito parlare di SPSS piuttosto che Stata, cioè anzi è ancora più semplice di Stata, dei menu a tendina, voi caricate il database e scegliete l'analisi più idonea selezionando le variabili da un menu a tendina, cioè non richiede programmazione. Però altra faccia della medaglia, diciamo che già muovi si interfaccia a R, quindi dietro ha un codice che voi potete salvare e se vi piace fare programmazione oppure chi è più avvezzo alla programmazione può modificare quel codice oppure lavorare direttamente in R. Quindi vi abbiamo dato uno strumento che è un po', cioè vi permette di essere flessibili su entrambi i fronti, diciamo così. Altre domande? Sì, c'è per ora l'ultima domanda di Giulio, che ha una domanda di stampo più amministrativo e chiede su che cosa si basa la compilazione della graduatoria dopo le prescrizioni. Allora, vai Sofia. Sì, ok, allora principalmente la graduatoria si basa sulla valutazione dei vostri titoli che voi caricate anche tramite la piattaforma Picca, principalmente sono il vostro curriculum, eventuali vostre pubblicazioni o anche altri titoli insomma di studio che avete. Quindi su questa valutazione poi sul sito web del master viene pubblicata la graduatoria, da lì poi ci sono tutte le istruzioni elite da seguire per perfezionare l'iscrizione al master che coincide col pagamento della prima rata e poi da lì ci sono come tempistiche più o meno 20 giorni che vi rilasciano appunto le credenziali di accesso al modulo del master e dopo, una volta che le avete, voi potete accedere al master. Ecco. Ottimo, grazie Sofia. Altre domande oppure... Bene, mi sembra Comunque, se non avete ce ne siano. domande, curiosità, potete anche contattarci nelle Certo, prossime assolutamente. settimane. Non ci sono problemi. Poi le slide verranno caricate, quindi avete tutto. Ah, c'è una domanda.
E al momento che ho solo la triennale sono tecnologo in un gruppo di ricerca con altre figure. Cioè, se ho ben capito, lei sta chiedendo se con la triennale, avendo un profilo da tecnologo, può entrare nel master e se il master può esserle utile, se ho ben capito. E allora, il master è un master di primo livello, quindi formalmente la triennale le permette l'accesso Assolutamente. al titolo dal punto di vista formale, ma penso che Sofia mi può Sì, sì, no, confermare, confermo, sì. esatto. Sì, sì, Ok. sì. Per quanto riguarda la parte contenutistica, cioè se il profilo dei ricercatori con cui lavora, magari cioè, sono dei ricercatori che lavorano in ambito biomedico e quindi necessitano di un certo supporto dal punto di vista quantitativo, quindi anche la struttura in cui lavoro magari le dà un certo supporto, un certo endorsement al master, allora le direi di sì. Consideri che spesso sono le aziende che magari cioè, supportano piuttosto finanziano la formazione dei propri dipendenti perché hanno bisogno di una figura che abbia un minimo di skill in un determinato contesto. Quindi non so il suo caso, però magari potrebbe essere quello, insomma. Quindi sì, sicuramente. Altre domande? Grazie, grazie. Vedo. Non vedo altre E nemmeno domande. io al momento non vedo altre domande. Ok. Perfetto, Quindi allora io vi ringrazio per la partecipazione e beh, lascio, se vuole fare un augurio finale alla professoressa Azzolina. perfetto, grazie mille, grazie, E grazie Tommaso per l'organizzazione e tutto. Allora, sicuramente le prossime settimane, le prossime giornate saranno decisive, quindi se avete anche dei dubbi, magari in sede di Open Day, non possiamo entrare nel dettaglio dei vostri quesiti, potete scrivere, potete contattarci, insomma, questo sicuramente. Quindi vi auguro di. io ricordo che le iscrizioni, forse questo è un messaggio importante, dato i tempi scadono il giorno 8 ottobre 24 a mezzogiorno e mezzo e sono molto puntuali. E come è già stato citato prima è necessaria fare la prescrizione e poi finalizzare l'iscrizione. Vi anticipo inoltre, dovesse essere utile, anche questo è un aspetto che è emerso, che verrà fatto un intero Open Day di tutta l'offerta formativa dell'unità di biostatistica e epidemiologia e sanità pubblica UBEP, che si terrà il giorno 19 settembre alle ore 16, dalle 16 alle 17. Sarà presente il professor Dario Gregori, e per qualora fossero interessati c'è la possibilità di iscriversi direttamente dal sito WELL, nella pagina dell'Open Day e i master che fanno parte dell'offerta formativa post lauream di UBEP. Vi ricordo anche che stiamo registrando questa presentazione, quindi potete anche risorrerla, verificare quello che è stato detto e presentato durante la presentazione e ce l'avete a vostra disposizione nel sito di ogni singolo master. Vi ringrazio e direi che Ottimo, possiamo grazie chiudere mille a con... tutti. Grazie mille a tutti. Possiamo chiudere, ok. Grazie mille a tutti, Grazie, una buona Grazie serata. ancora. grazie, una Una buona buona Grazie. serata. serata.